La piazza di Pana Muretta e la piazza dell'acqua campana. Nasceva una sorgente bella e pura, per la montagna si faceva la strada. Era una meraviglia natura e per il paese si scorre sempre male. Era una ciuma che nasceva la voce, che è la bella montagnella rosarnese. E per il paese si senteva la voce per questo bene prezioso e senza spesa.